Ecco, a sto qui a zappetta, non t'avvia stelle l'ora di Giuga. E l'ora non parrà. Parti a sto qui è l'ora di... Isabi Anton. Giughiamo insieme. Saluti a tutti e ringraziamo di noi, Nanta Via Stella. E sapete tutti le sere da un lunedì o venerdì e l'ora di Giuga e Mula Giuga insieme, Mula Giuga con due squadre e Mula comincia a presentarvi la squadra degli infermieri di Castelluccio. Vous pouvez applaudir Jean-Sébastien Lucioni, Johan Colonna et Joseph Franck, s'il vous plaît. Infirmier et aide-soignant. Bon. Tocca a Gio, un abituato di Sugliogo, di presentarci questa squadra degli infermieri. Allora, siamo tre amici, lavoriamo tutti e tre in Castelluccio, Johan e Jean-Seb in dei Maiò e un dei Zideli. Voilà, abbiamo fatto una squadra per passare un bel momento insieme. Lei ti ha detto che normalmente si passa bene, che lo si vince o sia che lo si perde? Si passa sempre bene, non finisce mica a cazzottare. No, non è mica l'idea. E ti gioca stasera contro la squadra di K. Merci d'applaudir Pascal Testori, Michel Mattei et Laurent Alvarez, s'il vous plaît. AKP, communauté d'agglomération du pays ajaxien. Miguel due parole non t'AKP. Alors siamo tre colleghi di AKP, donc au paese d'Ajaccio, e che è una collettività e che raggruppa 10 comuni che hanno trasferato certe competenze e lavoriamo nello sviluppo economico, lo sviluppo sociale, il risanamento, l'acqua, la luce, eccetera. Ecco, voilà. Siete pronti a giocare con noi? Yeah. Bon, sarà passare. Ma non possiamo mica giocare se non c'è mica a messa bientona a me, a zapette a. Merci d'accueillir Patrizia Gatacega, s'il vous plaît. Buonasera. Tutto va bene. Ci rompiamo. Dunque cominciamo e si gioca a zapette a, ancora raffica. Dunque, per principiare, a cominciare, a raffica, 6 domande, più o meno facili, sapete, il primo che risponde, se lo risponde bene, piglia 20 punti per squadra. Ecco. Allez, prima domanda. Cerchiamo una città francese che ha accolto i papi da 1309 e a 1403. K. Avignon. Avignon, il n'y avait pas qu'un pont. Risposta buona. Bravi. Il était un pape en Avignon. Et io torno alla televisione, la demoiselle d'Avignon. Et le prince. Per dire un'altra epica. Che paesi Cismontico si chiama come un anziano modo di spartimento amministrativo di Corsica. Quel village de Haute-Corse porte aussi le nom d'un ancien découpage administratif de l'île? Cioè tu lui so qui, Allora, come si chiamavano i comuni tempi fa? Pieve. E Pieve, des infirmiers de Castelluccio, risposta buona. Parliamo di musica, con quale cantava Paul Simon? La devo ancora compiere la domanda. La canzone The Sound of Silence. Joe. Garfunkel. Sì, anche tutte le altre. Art. E anche tutte le altre, di sicuro. Risposta buona. Là, on va voir qu'il y a des réflexes. Qual è la città di Corsica conosciuta da la cité du sel? Le réflexe de Joe. Portivecchio, di sicuro, risposta buona. Ci piccia in furia, Tieni idea a mano sopra, così, pof. Domanda di... Parliamo di sport. Non solo di convertisci all'Islam. Convertiscesi. All'Islam, come si chiama? Boxeur. Cazzutatore. Mohamed Ali. Miguel. Cassius Clay. Cassius Clay. Risposta buona.
Come on a dit le boxeur? Cazzutador? Cazzutador, Ghineso. Dimmo così. Ouais. Dopo si verrà. No, un'idea, no? Minador. Allez, l'ultima domanda di Sarafica. Qual è l'autore di testi e poesie pubblicati in una raccolta E sette chiappelle? E sette E sette chiappelle. chiappelle. Dunque, un autore conosciuto. Gio. Giacomo Dier. Giacomo Fusina. Dirà l'altro. C'era un 92 che allora le due Jacques. Dunque, questo di Fusina, e sette chiappelle assai conosciuto, Giacomo Fusina, autore che noi conosciamo per aver pigliato una berta importante nel suo riacquisto, per la difesa della lingua e della cultura gorse, un autore di drinka e che ha scritto poemi, assaggi e poi di un cercatore in e che ha scritto soprattutto tante canzoni e se ne conta più di 100. È strinta l'affare, 40 punti per Agapà, 60 punti per Castelluccio. Time i nostri sabientoni stasera, allez, continuiamo ancora a varia via. Ecco, a varia via. Allora, a varia via, c'è una domanda e 3 risposte possibili. Vi faccio una domanda e poi Patrizia vi faccio 3 proposte, pigliate tutto il tempo di riflettere. 20 secondi. Se rispondete bene, pigliate 20 punti, ma se vi sbagliate, vi facciamo 20 punti e regaliamo l'altra squadra. Ecco, ascoltate bene. Una città corsa chi ha ispirato per esempio il pittore Henri Matisse. Tra Allora, tra queste 3 città, Bonifacio, Ajaccio o Astia? E Ajaccio. Qui ha tutto il tempo di riflettere. Ultima risposta, normalmente. Ajaccio. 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 Risposta 1. Henri Matisse. Anche assai di Ajaccio a Zano, Anche assai. ha lasciato più di 50 opere, dunque pitture, non da Ajaccio, e quello che è proprio conosciuto è un muro color di rosa in 1898 e penso che se lo fossi giunto in Bastia ne avrei fatto ancora di più. No, avrei scambiato di mestiere, vai. Di sicuro. Ah, comme disent plus rien sur Ajaccio, c'est tout. On a inspiré les plus grands, madame. C'è Allez, una on concorrenza qui tra Ajaccio e Bastia. appena. Allez, ascoltate questa seconda domanda. Dopo a Dimitri e Alexei, chi è un nome di un terzo fratello Karamazov in un romanzo di Dostoevsky? Allora, come si chiama questo? Boris, Voilà. Ivan o Evgeny? Non ho mica inteso prima. Boris, Ivan Ivan. o Evgeny o Evgeny. Evgeny, in russe, Sì, Laurent. Ouais, moi. Boris. Les frères Karamazov. Donc il terzo sarebbe Boris. O terzo. Non, dirà Ivan. Eh ben, No. Ivan. Vous n'avez pas lu les frères Karamazov? No. Moi non plus. Allez. In che città d'Andalusia si trova l'Alhambra, o capilopera dell'architettura islamica? Tra Allora, tra Sevilla, Granada o Cordoba? Pensiamo a Granada. Granada, di nada, bravi! aggiunte su Pascal chi è? Ah, non sulle proposte, eh? È il nostro sapientone. Come? Pascal, conoscete Granada? Conoscete Granada dunque, eh? Yeah. Aggiunteso. Allez, ci vuole rispondere ora? Non vi sbagliate mica, eh? Allez, abbiamo da parlare di un proverbio. Cerchiamo su proverbio dunque. Come si può dire in corso, les chiens ne font pas des chats. Tra. Allora, tra si tre proverbi proposti, a chi dorme un pia besci, o detto un crede uvamido, o chi di alina nasce in terra ruspa. L'ultimo, chi di Alina nasce in terra ruspa. Quantunque. Risposta buona, quantunque. Era chiaro da fare.
Dunque, anche sa risposta se ti aveva 60 punti, volete sciaccamanà, 100 punti, pa capace ti sembri in testa. E non su di giocare trappola e musaluta, perché stasera c'è un'emissione assai zidellina, e musaluta le scuole di Grosseto Prugna, ils sont là, on peut les applaudir. Mais il y en a d'autres, l'école élémentaire de Vero, ils sont là, on peut bien vous applaudir aussi. Et même quand il n'y en a plus, il y en a encore. Un petit coucou à l'école élémentaire d'Occana, salute, a ringraziabile secondo noi stasera. Allez, per conto nostro, una giocare a trappola. Dunque abbiamo domandato alle due squadre di preparare una domanda, una trappola, question piège. Se rispondete bene pigliate 40 punti, ma se non rispondete mica, quello che ha scritto la domanda piglia 20 punti. E ora cominciamo con l'infermiere di Castelluccio. Allora, ci avete preparato questa trappola per i nostri amici di HP. Il y a de la tension là. Et moi pas où. Dis una trappola. Ripeto, di una trappola. Allora, ascoltate bene, si sa che in 2016 a Corsica conta 9 osterie stellate da un guide de Michelin. Ma quante stelle in tutto hanno queste osterie? La Corse compte 9 restaurants étoilés au guide Michelin, et donc combien d'étoiles y a-t-il en Corse? En tout, in tutto. Vous voulez savoir? Ça, c'est pas possible. Ben si, 9 restaurants, Oui, mais bon. des étoiles. Très pareil. Ognuno ne ha al minimo una e poi ci so chi ne può avere di più. Disiamo. Uno o due, no, meno, no, 15. Allora, una risposta. Allez, 11. Quanto dite? 11. Oh, a une près, oh. 10. Di un Casa del Mare che ne ha due, tutti gli altri hanno una stella. On aurait pu dire il faut lancer tout. Non, on a 3 étoiles ou rien. Eh Voilà, oui. c'est Ah, tout. mais c'est ce qu'on a Sinon, on voulu. les compte pas. Allez. Bon, vous êtes presi 20 punti, hein? En queste di un Michelin. Cadeau. A quantunque, ha già domandato qualche spiegazione a Patrizia dopo. Ah bon? Yeah. Quanto c'è lettere in Santa Croce, saltero l'alfabeto corso. Combien de lettres dans l'alphabet corse? Vinti-tre. 23. Chi mi dite allora? Aspetta una risposta, aggiunte 23. sulle cifre, 23 dite. E la risposta è buona. Perché 23, Patrizia? 23 perché non avevamo mica i grego a dimetimo, non avevamo mica UG, i longo, come lo si dice in corso, non avevamo mica a W, non avevamo mica It's. UX, UK, dunque ecco. Perché Ma UG? avevamo due segni, Voilà, UG esiste. T e D. Che sono stati significati nel 72 sul bracciolo intrecciato dei cambiarini e in cambiarine per giusto appunto significa questo suono che è una paladiga linguale e che è particolare a Corsica. Ecco. Il n'y a pas le J, mais il y a le C, H, J et G, H, J. Il longo Solidere. esiste in questo gruppo di consonanti qui. Ecco, è così che si impara tutte le sere. L'intrecciate che si chiamano. Nanta via stelle, an cui Sabiantoni. L'affare ha scambiato appena. Avete 100 punti, dunque. Ma sono passati a 120, siete passati in testa. Dunque, e non avere ciò che è stata passata un cusciapo a capo.
Alors, au Chapaka, une énigme, 5 indices. Vous trouvez dès le premier indice 60 points, vous faites la différence, vous faites le trou, vous vous envolez. Si vous attendez, on enlève 10 points à chaque indice. Voilà. Allora, cerchiamo un personaggio. Violonista di Trinca, il primo indizio. Sono stato membro dell'Orchestra Nazionale di Francia, ma se sono diventato così famoso è che lui mi piaceva a ascoltare all'altri. André Rieu. Come? André Rieu. André Rieu, non, non è Michael. No. Di corso, fine. Cerchiamo un corso. Non sappiamo mica, on l'a du Michaelito. È vero. Dunque, ora sapete, di un corso. André Rieu. Allora, sono nato in Bastia in 1909. A mia famiglia li piaceva l'arte e la musica. Questa l'ha registrata subito e mi sono ritrovato a un museo. Jo. Quiligi. Félix Quilici. Félix Quilici, di Elo. Yeah. Dunque, bella, io capita Félix Quilici, l'avete capita, dunque un violonista dell'Orchestra Nazionale Francese, ma dunque Félix Quilici, musicologo, etnomusicologo che è giunto qui in Corsica durante 3 missioni, in 48, in 59 e in 63, e dunque si può dire che ha fatto un riacquisto quando si sapeva anche ciò che lui ha essere, raccogliendo tutti i canti tradizionali che oggi sono a nostra disposizione a un museo di Gorti, da sua apertura, che prima erano in Parigi, e che dunque ha ringraziato Felice Quilici per tutto il suo riacquisto. Lavorava bella sicura per il CNRS. Ecco, conoscete di sicuro Félix Quilici a Penuccia. Ne inteso parlare, ma pas trop al secondo indizio. Le fond Quiligi. È importante perché certi canti che non esistevano proprio più, di Elo che l'ha fatti rinvivisce. Bon, et c'est una sapete mica, bon, è quasi normale che Joseph la toujours la trouve parce qu'il est à peine un musicante et cantatore lui, donc il est normal. Allez, puletti chaque mana quelli che sono in testi per ava Castellucci 170 punti, 100 punti. Mais rien n'est joué. Tutto può scambiare e Mona giocare insieme a Agata Cega. È semplice. Ascoltiamo qualche ritagli di canzone, mi detti quando sapete il titolo e il nome di quello che canta, quello o quella che canta, pigliate 10 punti, ma se vi sbagliate, che la dia di un cantatore, vi cacciamo 10 punti e regaliamo l'altra squadra. Donc, vous pouvez revenir. Siete pronti? Yep. Allora, ascoltiamo il primo ritaglio. È conosciuto questa qui. Allez. La K, Miguel, per la K. Umberto Tozzi, ti amo. Umberto Tozzi di Elo. È un nemico, ti amo. Dirà semplicemente tu, tabada, tabada. Ne faccio 3 minuti così, Attenti. Allora, buona fortuna, ascoltate. Tutto il mondo la conosce. Allez, Pascal. The Verve, Peter Swift, Symphonie. Moi je dis ovation. Perché ascoltate questa musica. Ascoltate, tutto il mondo la conosce questa qui. Tutto il mondo. Ma conosce il titolo di dia. Come è che lo conoscete questi qui? No, non è mica È un normale. sapientos. Quando sento sta affare dici oui je connais, décalage horaire, RCFM. Non è mica questa, no. Bon, bravo ancora Pascal, allez, 10 punti sono presi. Questa qui è semplice. Potremmo ascoltare 2 minuti. Voi interi? Cantate appena. No, ma ne così. Aio, E e a allora, mani,
Diamane a di di Sigantale. signore Mesisena. Aio. A me padre ai sorgenti. Risposta buona. Accetto un bel lui, hein. Senti. Oh, je l'ai. I Surdienti, Sempre pronta da ridere. quantunque questa canzone è famosa e poi i Surdienti se non vogliamo i due parole, facciano, diremmo che quando li cantano sa lingua sutanaccia, ci portano e ecco, a me ciò che mi piace dei Surdienti è che giusto appunto adobrando sa lingua facciano, come dire, fiori, Ecco. Allez, voce di rocker. Bonjour, lasciami una appena. Ça va, c'est fait. Non, mais c'est. Allez, qui milite? Joe Cooker, Unchain My Heart. Et c'est ça. Bon, qui ha tutto il tempo di riflettere appena, va? E me la ascoltare una canzone francese. Voi la conoscete, ascoltate. Si je sais que tu m'aimes, la vie que tu aimes au fond de moi me donne tous tes emblèmes, me touche quand même du bout de ses doigts. Même si tu as des problèmes, tu sais que je t'aime, ça t'aidera. Laisse les autres te t'aiment, t'es drôle de poète. Non, c'est pas Si, vrai. si. Ils avaient Ils appuyé avaient appuyé avant. avant. Ils avaient appuyé avant. Donc, quel est le titre de la chanson Drôle de vie que l'on vient d'écouter maintenant et qui est Qui est chantée chanté par Véronique Sanson. Et le titre, c'est Ma drôle de vie. Drôle de vie. Risposta buona. Una bella carriera, Véronique Sanson. Sappiamo Lucio. che l'ha cantato in U con i Muvrini. Era. Et dans le Radio Poutac, c'est Maritat en coup, Véronique Sanson. Ah, so che la tenuta un bello tempo con Michel Berger. Per esempio. Pierre Palmade, Voilà. dopo una Uso diamica listina tutti i sodi pigui. Radio Poutac, buonasera, ma continuiamo la nostra emissione, è bientoni. Bon, questa qui la conoscete, allora ascoltate. Enfin, C'est les Corses qu'on ne connaît pas. La diaspora, c'est les Corses qui vivent. Vive la la conoscete o no? La Mi pa. E chi è? Poessa diaspora di Mantini. Conoscete le parole o no? Ah no. No. Bon. 10 punti sorpresi, allez. Ah. Allez, ça. Vai. Et chaque jour que Dieu fait, j'en peux plus. La conoscete Patrizia? C'est les Corses qu'on ne connaît pas. La Jo? diaspora, No, riconosco mica i paroli questa qui. c'est les Corses qui vivent là-bas. La diaspora, c'est les Corses qu'on ne comprend pas. Et chaque Chaque jour que Dieu fait, j'en peux plus. Je prie pour qu'il ne revienne plus. On n'a pas régousé. Bravo! Mandue anderano a circa tutte queste canzoni. Sono 80 anni che li facciano spanza di rise. E speriamo che li vaneranno in un'emissione. Normalmente, I mantini. normalmente sì. Les mantini in francese ou l'art de se faire des amis. Bon. Salutiamo tutti quelli che ci figliulano in d'altro. Dunque, allez, la K, 120 punti, bravi. Bella partita. Ma a musica in cui qui dice poi l'Italia hanno fatto che Castellucci sarà ma i nostri abientoni di stasera con 200 punti, bravi. Ma regali pa tutto il mondo, allez. Cu Afnac Daiacciu e Wico, i tre vincitori hanno da stare in connessione. Ognuno si vince un telefonino e una carta di regali. L'altri sanno da Pudelica una sporta per uomo di prodotti nostrali di Charles Antonat.
Ecco ancora vittoria di Castellucci e così che si compie i sapientoni di stasera. Potete giocare con noi, potete bene di noi, in pubblico. Bon, ci scrivete, andate nella pagina Facebook o andate nel sito sapientoni.tv. Voilà. On peut applaudir encore une fois les deux belles équipes de ce soir. Volete Sciacamana, Dino e ringrazia Patrizia Gadacega con noi tutti sera. Grazie a voi. Basterà per stasera, da qui una stundetta, l'informazione non sta via stelle, noi ci ritroveremo da qui a poco, ciao!